Eccoci! Hola! Siamo tornati! Finalmente, Sì. oserei dire. Oserei. Oso. Quando mi si bene. Hola! Olè! Ah, mi pare Speedy Gonzales, mi pare. Che succede oggi? Oggi andiamo in Spagna. Hoppala! Per A Maronna. cavallo. Cloppete. Con Tornado. Chi è tornato? Il cavallo di Don Diego. Della Vega. Stai facendo scotto. Fiumarole di vino. Questo è il vino della casa, Di quale casa? Dalla casa mia. Mi casa es Es tu tu casa. Vamos. Vamonos! Vamos. Oh! Hola. Salutiamo a Teresa da subito, che è la nostra cara amica. Maronna, che bello! Oh. Ma tutto questo vino? Quelli certo. devono uscire a quattro zampe stasera. Mamma. I nostri amici. Ma come mi è mancato cucinare, ragazzi? Ma come mi è mancato il maialone. Maronna, Guarda là, guarda là. ma guardate là, Già sto guarda. cucinando, eh? Guarda là, guarda. A fuochi spenti, come cucina? Ma sono pronti. Ah, già hai cucinato allora. È normale, Guarda sto che qua- Sto panoramica. qua dalle 6, sto qua. Che sto Guarda facendo? là, guarda. Allora, Mezzo vino. un bel quantitativo di vino, Ma sì, continuiamo con la... Ah, ma... Non ho detto, non ho fatto gli onori di casa. Vai, onorati. Cosa? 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 C'è cosa? Vai. Perfetto. Ok. Continuiamo Se a fare questo. This. Che stiamo facendo se oggi è la serata spagnola? Su, cari amici, mi pare vanno a marchi. Abbonati. Se no lo sai quello là, il baffo, quello delle televendite. Roberto Dacra. Ma di qua ti urno. La brunghita l'avevo pigliata. Check. Ci manca l'asma. Vai, scotto, vuoi una mano? No. Scotto. Allora, adesso ancora vagonate di alcol. Allora, dopo 9 litri di vino, considerando che già ce n'è un'altra di là pronta, Ci mettiamo un po' di... un bel po'. Un bel po' di... De rumme. e rum. Se legge? Se legge. O te lo faccio vedere. Metticene un altro po', E metticene un altro po', Guarda che tacchino. Salutiamo tutti i tacchini. Glu glu glu. E rumme. È frenuto. Oh, no, mettici ancora un po'. Ah, Chiù. si spicchia. Sì. Andiamo avanti, andiamo Con avanti. l'alcol? Con l'alcol. This is Vodka, secca. secca. Ok, vai. Versalo. Te lo chiamo. Ci Mi si proprio. Vai. Quasi, Vabbè. Vabbè, facciamo che siccome che non ho finito, ma magari faccio il refill. Refill. Facciamo il refill. Certo. Lei Vodka. a pesca. Vai. Mm. Sentilo. Il profumo. Mm. Ehi? Ehi? Gaggi proprio. Ok, non vi voglio far bene stasera. No, non mi voglio fare Oh, ubriacare. lasci a te. Me la dai a quattro zampe. Poi, sempre vodka. A fragola! Falli Entrare. stasera al ristorante. E per i primi E tre glu che glu si glu. ubriacano, un alcol testino omaggio. Sono i postumi dell'influenza di Scotto. Sì. questi. Oh. Oh. Ok. Diciamo che sono semi soddisfatto. Semi. Semi Olio di di semi. sesamo. Di Buoni. lino. Bello sta Philip, scom. Ti piace? Molto rocker. Ma Philip di Rolling Stones con il sombrero in capo, però. Ci azzeccano. I Rolling Stones erano spagnoli. Non butto il telefono da sangri perché dopo me la Perché già ti sei? catta, bravo. Frutta. Secca? Che no. Fresca. Fresca. Queste sono le... Per chi mi segue da tanto tempo, queste sono le mele del mio orto. Come sono belle. Con insomma audacia, destrezza E caparbietà. e ilarità. Ok? Con le mele del mio orto. Le arance Del tuo del orto. mio orto. Tenga cappella l'orto comunque per chi fosse interessato. Bascio cappello. Allora stava a fare una cipucceria. Piccola, la piccola. Comunque. Del mio orto. Esattamente. Oh là! Là, ui. Ok, togliamo le scafareie. Bello.
Aromi. Vai. Aromi. Questa è la naccherata. Facci. Vai. Scavicchi ma non apra. Vai, Flavio. Eh? Cos'è? Indovinate. No, tu devi dirlo. Sono inchiodi di garofano. Già. Giù. Olli. Questa è quella che io preferisco in Queste assoluto. sono le canne. Belle. Belle piene. Le cannelle. Facciamo vedere queste canne. Ah, come sono belle. Mamma mia, che canne che è. Le bacche. Bach? Il compositore. Certo. Una. Due. Ma sì. Ma sì. Queste si rompono. Aromatizziamola. Non si rompono. Il logo. Oh! Sì. Poi. Aumentiamo un po' il tasso alcolico. Tasto tanninico. Vai, perché visto che non ne abbiamo messo neanche un po' di alcol. È acqua, figlio. È acqua, proprio acqua. È Sì. una acqua colorata. 17 km di zucchero di canna. Ole. Sì. Così quello bello che si. Eh? E adesso per dare un'altra goccia di. Ui! E là? Auguri! Ci metto. La gassosa, Oh. che serve sempre per aumentare un po' il tasso alcolico. Che non è acqua, perché guardate come frizza, guardate, guardate. Mica acqua frizzante che. Come frizza. La spumina. Quella di ricotta che ti piace tanto. G. Andiamo avanti. Una mescolamma facciamo. E dopo lo assaggiamo. Buono. Come che? Vabbè, L'ho fatto io. Guarda che roba, guarda. Au, non si può vedere. È come il sole. Non si può vedere. Se tutto quello che ho, se il mio sole. Sono le bollette da pagare. Ciao Roberto. Hola. Macarena. Questo è Michael però. Zac sono. Zeco. C'è pure un po' di zucchero che si deve Si scorrere. sente, si sente. Si Sempre sente. col sorriso. Sempre Come col la sorriso. cucina della torre. Sì. Salutiamo i nostri amici che non li conosciamo neanche, ma noi siamo educati. Vabbè, Perché noi vogliamo bene i ristoratori di Bacoli. Sì. Non so neanche se sono di Pacoli però. La cucina della torre. Ah, no. Non so di dove Ah. sono, onesto. I ristoratori in I genere. ristoratori, sì. Ok. I colleghi. E voglio salutare a Pipero. Il Ciao, ristorante di Roma. C'è un amico. C'è un amico a Roma, Ciro Scamardella, e lo voglio salutare stamattina. Ciao, caro. Ciao Ciro. Olè. Guarda. Lo zucchero è andato. Sì. Si è assolto. Ci stava proprio giusto qualche granellino. Sporadico. Che lo sento, è quello. Eccolo. Sentitelo tu. Guarda là. Magari. Ma che mi fidi fa? Guarda che colore, guarda. Dicete la verità. Dice. Docet. Ricetta. A ricetta. Buona. Oh là! D'alcolizzare, Scotto, che stasera si lavora. Peccato. Tu mi fai una cosa. Raga. Assaggia. Ecco. Non te muove. Che dovevo da assaggiare. Ma E... non è la serata romana, non che parla così. Parla barese a questo punto. C'è cosa? Da mo. Ti piace questo bicchierino? Ma com'è bello, guarda. È bello? Pure. Questo è culo. Guarda com'è bello il mio bicchierino. Il mio è più bello. Sono uguali, cretino. Peccato. Mona! Questo è milanese, ma bello e buono. Cioè, hai fatto Bari-Milano, solo andata. Oh! Sì, proprio un utromono, sì. Guarda che colore, guardate qua, guarda. Sono emozionato, mi è mai venuto così bene. Il tappo. Ho fatto cadere qualche cosa. È volato. Sono proprio uno sbadazzo.
È volato il tappo. Si è volatilizzato. Oh? Oh. A te che sei più poco a te, eh? Io sono più piccola. Come no? I corni ti più piccoli. Hai voglia. Alla Sas! alla salute che c'è poca. Che non c'è in questo periodo. Oh! Che dirvi? Niente. Non ci sono parole. Alla Celentana. Salutiamo alla Celentana, così attacchiamo e basta. E tu sei forte. Allora, ricapitoliamo. Venite a casa stasera. Venite a casa nostra stasera. Perché si Venite a mangia casa e si nostra. beve. Ciao Gianni Napolano. Ciao ragazzi. Wow, bello. Grande ragazzi. Vieni, Che Gennari. fa? Stasera andiamo, no? Stiamo andando a San Cristo. Andiamo. Gennari. Fai sto buttato. tuffo. Come a Pascal Pezzella. Da bacinello facevo su muzzarello. Scusate. Sì. Vai. La salute che non Allora, c'è. vai. Esponiamo Vai, Sì. esponilo. Esponimi. Esponiti. Allora, Esponiti. questa qua che abbiamo fatto adesso E la sangria è limitata. è illimitata, quindi magari dopo ne facciamo un altro set. Già c'è, l'abbiamo quintali. fatta prima, questa è la seconda. E che gitti? 7-8 quintali. Ah. Poi, Ah, andiamo, che tengo che fare. era giù. Poi, tortiglia, chips e salsa brava, che sono una cosa eccezionale. Buonissime. Che faccio io. Ah. Tortiglie di patate e cipolla non ne parliamo proprio perché le faccio Io. Ah, perfetto. E banana scalega io. Buone. Zuppo di fagioli io. Buone. Zuppo di fagioli piccanti, no? Devo leggere bene. Piccanti perché, vamos, voglio. Vamonos. E scampo alla catalana, che è proprio una sciccheria. Pagarelli, quando penso quando mi nomini lo scampo alla catalana, vedi, mi viene in mente Pagarelli. Pagarelli. Peccato. Incredibile. Luigi! Vieni, Pagarelli! Per favore. Vero, Ti vieni. va bene. La paella, l'immancabile paella. Proprio. Olè! Che l'ho fatta io. Quello la faccio io. E la fideuà, Che è una variante. Che è la cugina, diciamo, della paella. La cugina senza riso. Poppettine con salsa piccante. Proprio, tutto è un po' piccante. Vabbè, Guarda sì. sulla i poppettini. Buono. Tutto col forte. Con voluta pasca. Se lo Soffoni volete. di forte. Peperoncini con la palla. A burì. Ok. Mi sono messo in ridicolo anche adesso. E come per finire, in bellezza, crema catalana. Buona. Che è proprio Quella è buona. Con tutto lo zucchero di Canda. Questo Di qua. Candida. Di Candida. La signora Candida fa lo zucchero. non la conosci tu, la signora Candida? Come? Che le stai casa vicino a me? Yes. Abbascio i cappelli. Salutiamo. E tu sei forte. E ci vediamo stasera. Ciao. E non mancate. Ciao a tutti.